esatto lui è un supporto morale che facciamole senza di lui non mi fa vedere che startava o che era sì panciuna l'affiliato che mi ha levato l'accesso dappertutto blu fa parte da con le super adesso quindi posso fare anch'io esatto no perché gift aspetta un attimo fammi andare a vedere i pga perché io mi ero salvato però ho ancora sei giorni nevano sei giorni no devo aspettare sei giorni poi mi ridanno il prime devo aspettare un mese ora che poi disattivarlo è il nome con amazon premio no bravo adesso è lo stemma fondatore finito intendi quello fondatore soltanto ma dai infiniti vabbè tu grazie a cavolo si blocca nemo modifica anemotico ma in che senso aspetta di avere messo tutti quanti alert con i beat o 10 15 no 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 e niente set moment per blu ho appena scoperto che adesso tutti i alert sono con i beat lo vedremo io ho paura cico ne sei sicura dimmelo di cosa sei sicura di quello che dici no niente nino no stai dentro devi dormire beh grattati devi dormire non saltare come un pazzo sul divano allora ho sbloccato anche delle moto lo sai ma non ti incazzare non ti incazzare non lo sentite non è come me è incazzato perché c'è la porta chiusa e lui non sta bene A lui la porta chiusa Noi sta bene Lui Vabbè se gliela apri Non so se C'è mio padre sul divano Però vabbè Ora non ci sarà più lo spam Esatto Io immagino molte persone che entrano Che spamavano Sono convintissimi Ma come si chiamano gli alert Non vanno Come no Nino Io ho appena fatto Non va A me non funziona più il pc C'ha qualche problema Allora se io premo No se io premo Win Tu mi devi dare No la barra sotto Voglio No voglio la barra sotto Senza che mi si bagga tutto Funzionale Monti canale Morto No niente mi si è baggato di brutto forza Aspè In che senso Hai rotto tutto No no funziona tutto Non è vero Bugiardo Bugiardo Ma se con me non va Problema tuo Allora Ma Fa sto culo Ho spesso tutti punti male Perché si era baggato E me l'ha fatti tutti insieme E non andavo Andiamo lì Vai Il tuo canale fa schifo Fa sto culo Come o si Che hai detto Ah io mi sono appena ricordato Io ho cambiato le impostazioni Oh madonna Se mi vedi costruire a cazzo di cane Guarda non ti fare domande Mi si è sbagliato forte Meno mai Ma perché non c'è più la barra di sotto Vorrei capire Nel pc Perché ha messo il full screen Probabilmente Eh ma è sempre funzionato però Eh c'è qualcosa che è cambiato Il mio gatto si è trovato una postazione Ok Un posto dove mettersi in alto Non rompere le scatole Oh mio dio Io spero che Masse non verrà mai a vendicarsi Lo spero vivamente Non può vendicarsi Non più Doveva venire prima Quando ancora tu hai i corsi gratuiti Anche quello è vero Si poteva vendicare benissimo E non l'ha fatto Una vendetta È una brava persona Non ci credo Io non so capendo dove cavolo stanno Quello non eri tu Quello sono neri tu Questo sei tu Aiuto Aiuto Che senso Pensavo fossi quell'altro Eh sì Morta di infarto sono io Perchè ti deve vendicare Masse Che è successo Inizia dietro Oh ma mi ha messo di nuovo la pistolina silenziale E infatti inizia già a buildare cose che non devo buildare Bello il cono Sì infatti io prima c'avevo Q come muro ma adesso c'ho Q come piramide No mi si è pagato di brutto No ok No dopo dire Ma sembra storto forte in live perché mi sa che tu clicchi qualcosa e compari tipo un flash nero Sì Sono io che tocco Sono io che tocco Una specie sono i scendini Scriva da vedere in ritardo Io adesso C'è qualcosa Non devo toccare più niente ho capito Hai messo qualcosa per il ritardo Dove chiesti come si vede un sacco di euro No eh sei tu Io Sì È sempre colpa tua Mettino un attimo quell'arma Un attimo Quella roba Che? Oddio sento i coppi Ligoro La devi Ti prego prendete una cavolo di macchina E tu metti di sopra e usa l'arma Succede un casino Davvero? Sì è forte Non so in realtà se funziona sempre Però Voglio che ci muovi Sto cercando di raggiungere Il bunker Che cosa? Chi stai attaccando? I bot Sì mi aspetti un attimo Questo non è un bot Però aspetta Oh è un bot Oh Ho fatto sé che sto distruggendo tutto sto palazzo Cioè non lo so Non è rimasto più niente Dov'altro po' Ti prego E mi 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 prego Cercheremo una macchina Io sto cercando piuttosto Il bunker Un altro che macchina Oh, ho trovato il secondo città Posso essere Max, finalmente Finalmente posso essere Max per la terza volta Che cosa hai fatto, scusami Sono morta, sono morta E stavo per morire Come cavolo faremo di tre volte Ah boh Ok, io sono al bunker Ma io risuscito, c'è Poteri sovrannaturali, bro Non riesco ad arrivare al bunker Dai, c'è una cesta qui No, non riesco ad arrivare al bunker ancora Per niente Mannaggia Mi hanno già spottato Butta giù la telecamera Se riesco a prenderla magari Nica ma aspetta Dentati Distruggimela per favore Non toccare la mia torre Mia... Mia rotolatore Mia rotolatore Ci penso io Che cos'era quel coso? Non ti è piaciuto? Questa è un caleuno Da questa, questa con gli inquini, vieni qui Vieni qui Ah vero, ma quello là è un genio Ma piazzato la torretta davanti allo specchio C'è se ci vede addosso Mi fa danno Sì ma si copiazzano le torrette davanti Bro, ma c'hai un cavolo di IQ più alto di me Mi sorprende sta roba Porca miseria Questi so player Non sono bot So player, so player Questi oh E arriva il bot Vai corri corri Via Vai via Lascia i combattiti con bot Ammazzali Ammazzali Vai vai picchiali Picchia duro Vai Mortal Kombat Scala muro, scala muro Sopra sotto Sopra sotto Sopra sotto Sopra Madonna mia Vai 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 Sì io ho malapena so costruire con questi novità Allora io sto cercando di fare una roba Però forse mi deve collaborare perché forse Porca miseria mi si è impaccato tutto Eccolo Eccolo Di chiudere Il pompa a carica Mi hanno rimesso Sì Sì Il pompa più OP del gioco Per fortuna però Comunque hanno rineaffato i pompa Comunque mi si è bagato il pc Comunque mi si è bagato il pc Lo devo riavviare Comunque mi si è bagato il pc Comunque mi si è bagato il pc